Poi, ma chi cazzo ti ha detto di guardare le mie foto, incazzarti come una iene e commentare? Ma se ci sono i mi piace dei miei concittadini, delle persone a cui sono simpati o voglio Saranno falsi, saranno bugiardi, saranno stupidi, solo tu sei intelligente Oddio mio, l'unico calabrese intelligente, ma lei non ha ancora capito che non avete mai risolto un cazzo in Calabria Perché siete delle teste di cazzo Duri come il marmo, tutti intelligenti, tutti furbi, tutti laureati, non sapete fare un cazzo Non sapete distinguere a bianco da nero Ma cosa te ne frega se ho pubblicato delle fotografie della mia città Che piacciono ai miei concittadini, sono uscito, ho fatto le foto Ma chi cazzo sei tu per giudicare? Ma chi cazzo sei? E sono tranquillissimo Chi cazzo sei? Sei a Siena? Sei a Paola? Ma fatti un piatto di cazzo Chi cazzo sei? Chi cazzo sei? Chi cazzo sei? Chi cazzo sei?